Il problema della vecchia Il problema è che qua ne viene uno E ne arrivano cento, figli, parenti, cugini, un'orda E' tutta brutta gente Brutte facce che entrano e escono in continuazione Ma cosa vogliamo? Fa diventare questo palazzo E poi puzzano, puzzano Perché io lo so, perché mi abitano a fianco Sono zozzi e puzzano Adesso, non? Non fa? Voi? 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 Era sembrato che qualcuno stesse salendo le scuole Che succede? Grazie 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 Grazie